La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano, ma sgambiti anche il cuidato. Si, e lì non dormono, non mi chiedono. La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano, non mi chiedono. La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano, non mi chiedono. La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano, non mi chiedono. La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano, non mi chiedono. Non siamo uno. No, no. La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano. La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano. La potuta bella dice, che cazzo non ci rimazzavano. Bello! Oh! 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 La lunga è buona. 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 La lunga è buona.